Non avere paura, mi dispiace, questo non sarebbe dovuto accadere. Tu, Zingara, scendi immediatamente. Sì, vostro onore, appena avrò liberato questa povera creatura. Te lo proibisco. Come osi provocarmi? Maltrattate questo poveretto come avete sempre maltrattato il mio popolo. Parlate di giustizia eppure siete crudele con chi ha più bisogno di aiuto. Silenzio! Giustizia! Ma dalle mie parole, Zingara, pagherai per questa insolenza. Allora abbiamo incoronato il folle sbagliato. Il solo folle che vedo siete voi! Capitano Febo, arrestatela! Dunque vi diamo in uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, siete, dieci, voi e io una invece. Ma una poverina cosa può fare? Maleficio! Grazie! Grazie!